Io, e lo dico davanti a tutti e lo dirò per sempre, mi sono perfino stancato e lo trovo umiliante, mi sono perfino stancato di dire che non intendo favorire nessuna alleanza o accordo con i Cinque Stelle. Li ho sconfitti due volte e non governo con loro, imparassero a sconfiggerli. Chi mi accusa di questo? Non il contrario.